Ci troviamo sulla passerella in legno, l'ultimo tratto del sentiero che costeggia la laguna, è la valle da pesca. In questa direzione andremo, una volta attraversata la stradina dei Saci, troveremo sulla sponda destra della Sile Piave. Da questa parte vediamo una area, una porzione della valle da pesca che si chiama Ibrusai. Praticamente è un'ampia area valliva in cui si possono notare sempre in ordine sparso le barene, piccole isolette ricoperte di vegetazione, alofila, cioè in grado di sopportare la salinità. Possiamo inoltre vedere, e di tanto in tanto, ci sono degli arginelli ricoperti di vegetazione. Anche qui possiamo trovare la cannuccia palustre che cresce però meno rigoliose, in quanto l'acqua non è più dolce ma è salmastra, cioè con una concentrazione di sale presente sia nel terreno che nell'acqua. La valle da pesca possiamo trovare specie eorialine, cioè che sono in grado di sopportare sia la salinità che l'acqua dolce. I pesci che vengono allevati sono il branzino, sono le orate, sono alcune specie di cefali, per fare un esempio il cefalo più rinomato è l'otregano. C'è il verzellata, la valpina e un altro pesce molto importante che è il branzino. Nella valle da pesca possiamo trovare nel periodo ottuno-invernale molti anatidi provenienti dal nord Europa. Sono specie migratrici che qui trovano riparo e alimento, tra cui i germani reali, i codoni, i moriglioni, le morette che rimangono tutto il periodo invernale per poi ripartire e tornare nei paesi di origine. Altre specie che possiamo trovare importanti sono gli ardeidi, cioè gli aironi, l'airone bianco maggiore, l'airone cenerino, per fare qualche esempio, la garzetta, sono le specie più comuni. Altre specie presenti sono i laridi, il gabbiano reale comune, il gabbiano reale e, se siamo fortunati, possiamo vedere i fenicotti di rosa e qui hanno trovato il loro abito naturale di nidificazione. Abbiamo lasciato l'ultimo tratto della laguna e abbiamo intrapreso il tratto lungo la Pissile Piave Vecchia, lungo l'aristera che ci conderà fino alla Torre Caligo.